Non immagini con chi abbiamo a che fare. Allaccia la centura. Sai come si usa questa roba? Non ne ho la minima idea. Proteggono la Terra dalla feccia dell'universo. Ma lo sai quanto pinge quel coso? Ce ne occupiamo noi. Tommy Lee John, Will Smith. Man in black. Allaccia la centura.